Benvenuti, ci troviamo nel sito archeologico di Geridu, un villaggio medievale abbandonato. Il sito è stato scavato negli anni 90 dall'equipe del professor milanese. Si tratta di un sito, di un villaggio che in realtà è esteso per diversi ettari. Attualmente però possiamo vederne solo due piccole porzioni, una parte del centro abitato e una parte che comprende un edificio privilegiato, la chiesa di Sant'Andrea e l'area cimiteriale. Del villaggio sono stati scavati ben 15 edifici, alcuni non completamente, risalenti al XIV secolo, quindi diciamo alla parte finale di vita del villaggio, quando inizia lo spopolamento e l'abbandono. Di questi edifici 9 si affacciano su un cortile interno che era il luogo della vita quotidiana. In questo cortile vi era un forno da pane e sappiamo che qui si svolgevano le attività lavorative ma anche ludiche, diciamo sociali del villaggio. Dallo scavo di questi edifici conosciamo, diciamo, molti dettagli della vita finale del villaggio, come alcune fasi abitative e anche il periodo di spopolamento e di abbandono, e sappiamo ad esempio che alcuni di questi edifici sono stati incendiati durante probabilmente alcuni momenti della guerra tra genovesi, sassaresi e catalano-aragonesi. La chiesa del villaggio di Geridu è dedicata a Sant'Andrea. Si tratta di un edificio ecclesiastico che ha una continuità di vita ben oltre l'abbandono del villaggio. Infatti sappiamo che dalle fonti che a metà del Settecento era ancora quasi intatta e veniva officiata la messa, e intorno all'abside di questa chiesa è stata indagata una porzione dell'area cimiteriale. Sono state indagate circa 30 sepolture, oltre a un ossario che è situato a sud. Da queste sepolture, dallo studio antropologico, possiamo ricostruire una piccola porzione del campione demografico, quindi della popolazione di Geridu, e possiamo anche ricostruire le attività lavorative e lo stato di salute di questa popolazione. Ad esempio sappiamo che erano degli abitanti che sicuramente lavoravano duramente, lavoravano la terra e avevano un'alimentazione a base di cereali, ma anche di carne. Infatti anche i resti della fauna ci dicono che erano presenti nel sito pecore, maiali che venivano utilizzati anche a scopo alimentare. Sappiamo inoltre anche altre piccole curiosità, ad esempio dallo studio di un individuo sepolto in quest'area cimiteriale sappiamo che erano affetti da diverse patologie. Una di queste è la brucellosi, che qui a Geridu è stata diciamo riscontrata anche attraverso l'analisi del DNA antico, che è una malattia che contagia l'uomo grazie al contatto diretto o al consumo di prodotti animali, molto probabilmente in questo caso di pecore o di capre. Lo studio di questi individui è importante perché ci permette di conoscere anche l'evoluzione dello stato di salute della popolazione locale. Oltre alla visita sul sito è possibile vedere presso il Museo Bindas a Sorso delle ricostruzioni che ci permettono di immergerci nell'ambiente medievale e di capire anche qual era l'ambiente circostante al villaggio, con una vegetazione anche abbastanza diversa da quella che possiamo vedere noi adesso. Se vi fa piacere potete venire a trovarci e fare con noi una passeggiata nel Medioevo della Sardegna.